Per me è vassuto al bosco Lo sapevo che non andava a diritto Lo sapevo che non andava a diritto Ma dove hai diritto? Tanto c'è caduto tutto il muro guarda Guardate Te l'ho detto che cadeva giù Il muro là avanti E' venuto giù il cazzo Figaro ragazzi Fatto davvero Fatto due anni fa Hai visto il muro che è andato? È andato giù tutto Magari cambiare Scala Scalare si schiaccia in giù Bravo Due o tre volte poi ne tiri su due Sicuro? Vengo dietro? Meglio cerca Non ti fermare E' che non si è fermato? Questo animale Che è che non si è fermato? Questo animale È andato Strano ma vero Perché ho beccato il salettore E' che non si è fermato? Vediamo Per me Detta Un'altra E' che non si è fermata? È un'altra Così Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.